Lo Radio Club, racconti noir dal passato e dal presente, scritto e condotto da Laura Marinaro. Buongiorno a tutti cari radioascoltatori di Giallo Radio Club. Intanto prima di iniziare, buongiorno a tutti, ricordo i numeri per interagire se avete voglia. Oggi parliamo di Garlasco 02 92 94 7222 e 340 670 9659 per i vostri WhatsApp. Abbiamo qui ospite perché devo dire che lo devo ringraziare perché è sempre molto disponibile e perché vogliamo fare un po' di chiarezza su tutte queste indiscrezioni che stanno emergendo. L'ex maresciallo Franco Marchetto, comandante appunto nel 2007 della stazione di Garlasco. Quindi bentornato Marchetto. Grazie Laura, grazie a tutti voi. Allora, la prima domanda che volevo fare a Marchetto e poi dopo insomma svisceriamo tutte le ultime news è: come stai? Bene, si resiste, diciamo bene. Questi ultimi giorni un po' meglio, no? Ma sì, a parte quelle due cose che mi sono successe, che non so darmi una spiegazione di tipo logico, quello... Ecco, ricordiamo. La rottura dello specchietto posteriore e di un vetro della macchina, anche perché la macchina dove era posteggiata in quei giorni era posteggiata fin dagli anni 90 e non era mai successo niente, perché in questa via dove abito non si è mai verificato episodi né di furti né di danneggiamenti. Non sei riuscito a capire perché non ci sono telecamere, giusto? Lì sono venuta anch'io. No, non c'è mai stato bisogno di telecamere. Hai fatto denuncia, ovviamente. Ho fatto tutte e due le denunce. E vedremo, quello che mi lascia più perplesso è sulla recinzione, che è una recinzione in cemento fatta a dei piccoli denti di drago. Uno di questi denti in cemento armato è improvvisamente saltato via. Nella stessa, cioè contestualmente al danneggiamento. Sì. Quindi o qualcuno che ha tentato di entrare o l'hanno fatto proprio a sfregio, no? Comunque sia. Tu hai presentato denuncia per tutto, per furto e danneggiamento. Furto e danneggiamento. Sì. Ma guarda, la cosa importante è che si riesca a arrivare a mettere la parola fine, e secondo me questa nuova procura ci darà tante soddisfazioni. Beh, insomma, ti ho chiamato per questo. Ad alcuni darà tante soddisfazioni. Beh, ti ho chiamato per questo, perché probabilmente a te, cioè nel senso, allora partiamo intanto da un dato: tu hai paura che con questi atti così vandalici abbiano voluto dirti qualcosa, qualcuno abbia voluto dirti qualcosa? Farti capire qualcosa, sì. Sì. Tipo stai rompendo le scatole con tutte queste interviste? È stato tempo perso, io lo posso garantire. Beh, penso anch'io. È stato tempo perso. Veniamo alle ultime indiscrezioni che pian piano il TG1 ci sta snocciolando e che, a dire il vero, diciamo che confermano un po' il quadro che avevamo bene o male un po' delineato, perché non è che, cioè, per noi che ci siamo dentro, queste indiscrezioni sono già state insomma portate alla luce con articoli, video, insomma noi ne abbiamo già parlato. È vero. Però io metto sempre però le indiscrezioni che sono uscite è una frase. Noi non sappiamo le frasi prima e non conosciamo le frasi dopo. È ovvio. Per cui per dare un senso compiuto bisogna leggere tutto. Certo. Beh, intanto stanno scrivendo, Franco, ti do questa notizia,
che è confermata, quindi non è un'indiscrezione, a Moscova sono belli lì impegnati a scrivere. Stanno scrivendo questa informativa che ovviamente delinea diciamo la parte dell'indagato, gli indizi che hanno raccolto nei confronti dell'indagato, ma anche include tutta una parte in cui escluderebbe dal concorso con l'indagato Stasi, perché questo giuridicamente è assolutamente possibile. Ti do questa notizia. Guarda, allora, questo è quello che ripeto io fin da sempre. E questo è un omicidio sicuramente commesso da più persone, dove in un certo qual modo si faceva ben fatica a inserire la figura di Stasi. Però, visto che ormai siamo alla fine e parlare prima e fare del gossip, aspettiamo le risultanze di tutte quelle serie di consulenze che o sono appena state consegnate o dovranno essere consegnate. Aspettiamo l'informativa dei carabinieri di Moscova e poi vediamo cosa salta fuori. Sì, certo. Sicuramente cambierà di molto. Lo scenario. Cambierà di molto. Eh sì, perché allora tra le indiscrezioni c'è ad esempio questa qui sulla colluttazione, cioè sul fatto che Chiara si sarebbe di fatto difesa strenuamente, questo, cioè il punto della colluttazione, al mio modesto parere, va a collidere con la sentenza di Cassazione, se vogliamo tornare a quella, no, quella che ha condannato Alberto Stasi nel 2014, perché in quella sentenza si dice assolutamente che lei ha aperto al suo assassino in pigiama perché lo conosceva, si fidava, e lui fulmineamente l'ha aggredita, lei non ha potuto difendersi e così è. Questa è la sentenza di Cassazione. Quindi se oggi la Cattaneo, che ovviamente ricordiamo è una consulente di parte, benché la parte che rappresenta lo Stato, dice che invece c'è stata colluttazione, è ovvio che cambia anche la prospettiva di quella sentenza lì. Laura, io non so se definirla colluttazione vera e propria. Non è che per caso è stato un gesto in autodifesa messo in opera da Chiara, per cui lì basta che l'altra persona abbia toccato con qualcosa, con il corpo, le mani di Chiara, sì. Gli è rimasto attaccato. Sì, no, ma poi no, io sto proprio parlando delle ferite che lei dice, le echimosi, non so se insomma tu ricordi, ovviamente avendo visto poi tra l'altro le echimosi non solo in volto, perché io le ho in volto, sul braccio e sulle arti anche inferiori, e lei, la Cattaneo, parla anche di quelli, quindi sì, autodifesa, ma lei dice proprio che si è difesa. Al di là delle unghie e poi del DNA sulle unghie che abbiamo visto poi nell'incidente probatorio, la Albani con il calcolo biostatistico riferisce alla linea patrilineare di Sempio. Al di là di quello, che ovviamente è un segno fondamentale, no? Tu ricordi quelle echimosi? Cioè tu, ecco, questo che ti voglio chiedere, tu, torniamo a quel giorno, penso che nella tua mente sia indelebile, a quel momento, proprio appena arrivato, entri, guardi e dici: "Oddio come l'hanno conciato", oppure "Oddio", non lo so, cosa hai pensato? No, proprio la prima cosa che hai pensato. Oddio che disastro c'è qua. Il disastro, ma era dovuto soprattutto al gran sangue che c'era in quella casa. Soprattutto la prima macchia, quella grossa. Quindi tu appena arrivato hai pensato non può essere stato solo una persona, no? Alla fine, prima di uscire di casa l'ho pensato, può essere. Sì. Prima di uscire di casa, sai quando ti senti dentro di te dire no, qua
questo disastro è stato compiuto da più persone. Però, diciamoci la verità, poi come, cioè io voglio capire come nei primi momenti ci si è diretti verso Alberto Stasi. Cioè, come è avvenuta questa cosa? Non dimentichiamoci un particolare che sembra adesso sfuggire a molti. Guardate che quella manomissione che è stata fatta sul computer di Alberto, in un certo qual modo è quella che ha messo su un binario senso unico quegli inquirenti che stavano operando e che hanno toccato il computer. Perché tu però l'hai interrogato, dopo, vabbè, i due del Rono, mi sembra che l'avevano interrogato. Però tu quando l'hai interrogato la prima volta avevi qualche dubbio, obiettivamente, non puoi... Ma non sono dubbi, ovvero ognuno di noi ha il suo modo di condurre le indagini, ha il suo modo di condurre i verbali che uno fa e così. C'è gente che asseconda la persona, ovvero lo fa sedere e si fa raccontare, che secondo me questo qui potrebbe essere valido per determinati reati. Per altri reati, secondo me, e come sono stato abituato io con le persone che mi hanno insegnato, su determinati bisogna essere incalzante, non bisogna guardare in faccia a nessuno, bisogna essere incalzante. E in quelle due domande che io gli feci all'epoca, dopo che Stasi era stato sentito dai marescialli Alex e Pironi, è stato due domande incalzanti. Cosa gli hai chiesto? Gli ho chiesto se era entrato e come aveva visto il viso della povera Chiara. E ti ha convinto? All'epoca no, la risposta che mi ha dato no. Ah, ecco. No, con la risposta che mi aveva dato, perché lui mi aveva detto, io l'avevo fatto vedere, lui mi aveva risposto, avevo visto un viso chiaro. Nel frattempo noi della stazione avevamo fatto sviluppare un rullino fotografico, sai, le foto erano piccole per carità, però e quando lui mi ha detto il viso pulito, io gli feci vedere quella foto dove invece il volto era una maschera di sangue. E quindi cioè, non ti ha convinto su quella risposta e hai detto... No, non mi ha convinto su quella risposta, infatti io all'epoca uscii per andare a riferirlo al PM e quando sono rientrato che c'era anche il capitano e il colonnello, perché si voleva risentire un'altra volta Stasi. E in quella circostanza il capitano disse facciamo il punto della situazione, e per fare il punto della situazione mandarono fuori Stasi in sala d'attesa e lì erano già arrivati i parenti. Quando è rientrato per fare il secondo verbale, quello delle 23, sì, 45, che è durato tutta la notte praticamente, che è durato tutta la notte, dava quasi l'impressione di essere un po' rincuorato. Però ma poi invece poi col seno del poi, vedendo le varie situazioni così, e venendo poi anche a sapere che comunque uno stato di agitazione comunque c'era in essere in quel momento da parte di Stasi, perché poi sono venuto a sapere che là sul posto l'avevano c'è stato quello della guardia medica che gli aveva provato la pressione sul braccio sinistro. Rido sul braccio sinistro, poi ti spiego perché. Sul braccio sinistro perché vedeva Stasi comunque agitato. Sì, mi ricordo. Rido sul braccio sinistro perché poi sarebbe il famoso braccio dove Pennini vede i graffii sul braccio di Stasi nel 2014. Nel 2014 però sì.
Ma invece ti chiedo questo, ecco, con l'esperienza che tu avevi, insomma, questo alla fine era un ragazzo di 23 anni, bocconiano, che faceva tutt'altro nella vita e che magari in quel momento si era trasformato appunto nell'idea di tanti in un terribile assassino. Ecco, secondo te uno così, che non è un esperto serial killer o un esperto assassino, può reggere ad un interrogatorio tutta la notte senza crollare? Ma sì, quello sì. Sì? Quello sì, sì. Io non andrei a valutare quello. Mm. Io non andrei a valutare quello. Quello che vado invece a valutare è tutto il resto della conduzione di queste indagini. Certo, infatti, no, io ti sto chiedendo ora le prime impressioni. No, Però andiamo avanti. Poi piano piano iniziano ad arrivare i dubbi in te, cioè parliamo proprio di te. E tu dici, vabbè, però, insomma, facciamo un po' un punto su tutto. È vero che le indagini poi alla fine sono coordinate dal PM e vengono fatte da quelli che il PM delega, ma tu cioè, a chi l'hai fatto presente questa cosa di indagare a io 360 gradi? No, io avevo fatto presente questa cosa perché c'erano 2 verbali che erano stati fatti, però di fatto non erano stati fatti i giusti riscontri. Ovvero, se una persona mi dichiara nel verbale sono possessore di una bici di colore nero da donna e ti indica anche la marca e tu non la vai a vedere, Certo. quello non è un verbale completo. Sì. Perché poi è inutile che mi dicono sì, ma noi l'abbiamo sentita 5 volte, ma sì, ma puoi sentirla anche 10 volte, ma se non vai a fare il riscontro la senti per niente, la senti. Perché tu sei andato a fare il riscontro su quella di Stasi e lì è successo il patatrac. Ma no, guarda che il patatrac non è successo sulla bicicletta di Stasi, il patatrac è successo quando io nel 2012 mi sembra. 2013 avevo parlato con l'avvocato Zizzoni. È lì che è successo il patatrac sulla bicicletta, perché vedete, si vede proprio che è stata una cosa voluta per impedirmi di andare a testimoniare al processo Stasi bis. Perché se voi andate a vedere, io me ne sono accorto in questi giorni qua, ve lo giuro, te lo giuro Laura, se tu vai... Ma tra l'altro la Bermani mi risulta che ma cioè... io nella mia relazione che avevo fatto, io faccio presente, ovvero la Bermani queste dichiarazioni le fa nel 2009 all'udienza. Io la relazione la faccio il giorno 14 agosto e in quella relazione c'è scritto che non aveva il portapacchi dietro, non aveva le molle, ma aveva un cestino sul davanti. Quella di Stasi, cioè quella che hai visto lì. Quella che ho visto io da Stasi, da Stasi Nicola. Per cui, ovvero, l'avvocato Zizzoni che mi denuncia per falsa testimonianza, perché la mia falsa testimonianza non è in ordine alla bicicletta come tanti potrebbero pensare, è in ordine, il mio capo di imputazione era se io ero presente o meno all'audizione della teste Bermani. Sì, mi ricordo questa cosa, ne abbiamo parlato con Pennini anche. Parliamoci chiaro, se io ero presente o se io non ero presente, ai fini delle indagini quanto valeva? Niente, perché io poi la bicicletta sono andato a vedermela con il verbale della Bermani in mano e lo faccio presente sul verbale che io faccio, che la bicicletta non corrisponde a quella descritta nel verbale della Bermani. Vabbè, lì abbiamo, adesso poi passiamo ad altro, ma lì abbiamo questa grave carenza, secondo me, insomma, che non hai fatto una foto. Forse dovevi fare una foto di quella benedetta bicicletta che hai visto. Ma no. Io l'avrei fatta però, vabbè. No, io non devo parlare con l'avvocato Zizzoni, vabbè. Perché ricordiamoci che poi questo esposto che lui ha fatto, non l'ha fatto nell'immediatezza. L'ha fatto a distanza di 4 anni.
Guarda caso proprio in concomitanza con l'apertura del processo Stasi bis. E l'avvocato Tizzoni è uno dei pochi che sa che indagini avrei fatto io. Lui lo sa perché gliel'ho detto io. Allora, senti, c'è una persona che qui sta scrivendo e dice che anche tu hai, come sei della stessa risma di tutti quelli che hanno fatto tutti gli errori che sappiamo, e di qua e di là. Io ho detto che vabbè, sul fatto della scena del crimine e comunque insomma sono stati fatti tutti questi errori sulla scena, ma non sono dovuti al comandante della stazione, quanto principalmente secondo me un PM che deve coordinare le indagini, deve dire chi entra e chi esce. Peraltro l'altro giorno io ho fatto una live e comunque voglio annunciarlo, che se volete andare a vederla, siamo riusciti con la mia collaboratrice a trovare tutti i verbali che dimostrano chi aveva per esempio di fatto preso il corpo e l'aveva girato praticamente distruggendo le impronte dell'assassino sulla maglietta ed è il Rono di Pavia, quindi cioè né i carabinieri di Garlasco né i carabinieri di Vigevano, quindi addirittura viene fuori questa cosa. Quindi cioè, lei dice tutti a pararsi il sederone, sì, forse è vero, però Marchetto no, perché Marchetto ha pagato, ricordiamo che è stato anche prima di tutto tirato fuori dall'indagine subito, e quindi un motivo ci sarà stato a questa cosa. Io non me lo sono ancora dato un motivo perché è stato fatto fuori dall'indagine, e secondo aspettiamo Laura, sì, certo, dove portano queste indagini qua, e poi però è stato anche processato e condannato per questa benedetta falsa testimonianza riguardo a questa cosa, quindi non è che proprio tutti abbiano la stessa abbiano avuto lo stesso iter percorso, ecco, diciamo così. Adesso gli errori ormai sono tanti acclarati, molti errori non sappiamo se questi errori sono stati poi determinanti per la condanna o no, altri stanno venendo fuori adesso, per me ce ne sono tanti anche a livello di procedura proprio, cioè l'appello bis, la perizia testi, De Stefano che scrive che il DNA non è comparabile ma non è di Stasi, cioè gli errori sono tanti a tanti livelli. È da lì che nasce il discorso dei fantomatici grafi sul braccio di Stasi, non dimentichiamocelo, dalla perizia di Stefano. Certo. E adesso torniamo indietro, però attenzione, torniamo indietro ma con altri investigatori, altri cervelli, altre visioni, altre e soprattutto un altro indagato, quindi non dimentichiamolo. Ecco, per esempio adesso Marchetto, quindi da che giorno tu non ti occupi più praticamente di quel caso? Diccelo, da che giorno? Ma guarda, calcolo un mesetto dopo. Ecco, quindi proprio un mesetto dopo, è il mesetto dopo. La stazione di Garlasco si limitava ad andare ad aprire e chiudere le porte e a fare le notifiche. Sì, e peraltro di tante cose che abbiamo scoperto leggendo gli atti noi oggi, così come hanno fatto i carabinieri di Milano Moscova dal 2017, leggere gli atti e mettere nelle informative che hanno poi prodotto 2018-2020, informative rimandate indietro, e poi finalmente 2023 quando si riapre l'indagine. Ecco, da tutte queste cose noi abbiamo scoperto per esempio il famoso computer che diventa centrale oggi, no? Cioè questo computer, guardando i verbali, proprio Marchetto insomma ci ha aperto gli occhi su questa cosa. Guardando i verbali scopriamo che dillo quel giorno il computer di Chiara, stiamo parlando del computer di Chiara Poggi, quindi non il computer di Alberto. Salta fuori questo verbale fatto dall'allora capitano Cassese, colonnello San Giuliano, dove riferiscono che alle ore 12 all'interno della caserma di Vigevano danno atto di aver proceduto ad andare a prendere il computer della povera Chiara in via Pascoli. E qua, secondo me, ci sono delle mancanze. Aspetta, Franco, sospendiamo un minuto per la pubblicità e torniamo su questo. Torniamo. Ok.
Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. In concorso al Bifest. Si è messo a fare l'autista di August. No, faccio l'autista di Augusto. Ci hanno vinto la lotteria, e che fai? Lavoro con lui. Malik Cissé e Giulio Beranek in Cattiva strada, un film di Davide Angiuri, dal 26 marzo al cinema. A marzo. Il sole sta morendo. Sono solo un insegnante. Ha un dottorato in biologia molecolare. Se non interveniamo, ogni cosa qui si estinguerà. Credi nell'impossibile. Ho incontrato un alieno. Ryan Gosling. Anche il suo pianeta sta morendo. L'ultima missione, Project Hail Mary. Ci sono infinite possibilità che vada tutto storto. Dal 19 marzo al cinema. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Eccoci tornati, spieghiamo questa cosina perché è molto importante questo, perché è importante il computer di Chiara, sappiamo che è tornato diciamo al centro della scena in quanto adesso è stata appena consegnata la consulenza della procura, disposta dalla procura di Pavia per insomma scoprire qualcosa da questo computer che non è mai stato tanto considerato nella prima indagine, perché venne considerato solo quello di Stasi ma non quello di Chiara, invece questo di Chiara è importante oggi. Allora, il 14 mattina praticamente San Giuliano, che comandava il reparto operativo, il Rono appunto, sì, e insieme a Cassese dicono che cioè fanno un verbale. Sono andati a prelevare questo Mezzogiorno. computer all'interno della casa che era in sequestro. Allora, cosa c'è che non va? Primo, non viene indicato l'orario del prelievo del computer, viene solo indicato l'orario che viene fatto il verbale. Secondo, non viene indicato il perché qua ci sarebbe dovuto essere scritto, È vero, su ordine del pubblico ministero, certo. su ordine, perché è il pubblico ministero che dispone, non è né un colonnello né un capitano, perché gli oggetti sotto sequestro alla fine c'è scritto che vengono messi a disposizione dell'autorità giudiziaria e solo l'autorità giudiziaria ne può disporre l'utilizzo. Sì. Secondo. Terzo, non hanno fatto presente perché all'epoca, il giorno 13, a quella casa erano stati messi i sigilli. Da dove sono entrati? Perché non ne fanno menzione sul verbale. Cioè, capite bene che era una casa sotto sequestro, quindi erano stati messi i sigilli la sera del 13, Sì. dopo che sono usciti tutti. Questi qui arrivano, prendono il computer senza dire perché. Tra l'altro mi risulta che il 14 mattina anche la mamma di Chiara era entrata in casa per vedere se mancava qualcosa, no? No, ecco, questo è il secondo verbale. Ah, ecco. Il secondo verbale, fatto dal luogotenente Raimo del Sì. reparto operativo di Pavia, c'è un verbale di rimozione di sigilli, Ah, ecco. dove il luogotenente Raimo fa presente che alle ore 15 Sì, è vero. compilano questo verbale e fanno presente che alle ore 13 sono andati alla villetta sotto sequestro su autorizzazione orale del PM dottoressa Muscio. Quindi perfetto, questo è un verbale preciso, Perfetto. così come doveva essere fatto quell'altro. Però la cosa strana è che lui dice: abbiamo rimosso i sigilli messi da noi il pomeriggio del giorno 13. Va bene, quindi San Giuliano e Cassese sono entrati dal camino? Appunto, da dove sono entrati? Ma perché tanta fretta di prendere quel computer poi quella mattina? Bravissima. Vedi, io mi auguro che Penso abbiano dato una risposta. che non sia successo come per il computer di Stasi. Sì.
Perché non dimentichiamoci che le cose che erano andate perse erano il 75%, se non vado errato. Sì, 76. Sì. Io mi auguro che i nuovi consulenti riescano a estrapolare il tutto quello che c'era in quel computer, perché quel computer potrebbe realmente essere interessante. Sebbene io non so spiegarmi come mai subito il 14 mattina siano andati a prenderlo in quella casa, senza l'autorizzazione soprattutto. Evidentemente in quel computer c'era qualcosa che non doveva, non lo so, adesso a pensar male si fa peccato, però qui ce n'è una ogni giorno e insomma io credo, tu credi quindi che questa alla fine questa indagine che ormai si avvia verso la chiusura, perché appunto sappiamo che stanno scrivendo l'informativa, poi verrà sicuramente portata all'attenzione del procuratore che poi formalizzerà tutto il 415 bis e le richieste di eventuali di rinvio a giudizio e vedremo anche il concorso. Ti faccio l'ultima domanda, poi ti lascio. Il concorso, secondo te, parlavamo con Lovati proprio l'altro giorno di questo concorso. Io dicevo, ma il concorso non può essere anomalo, morale, magari, non necessariamente un concorso o no? Tu cosa pensi di questo concorso? Così la tua impressione, ovviamente poi si vedrà, ecco. Ma guardi, io mi sono accorto che in tutti questi mesi c'è ancora una parte di gente che sta approfondendo, sta ancora facendo indagini su Stasi, come se nessuno gli avesse detto che è stato condannato. Stasi è stato condannato e ha già espiato 10 anni, che non sono pochi. No. Beh, più consideriamo 7 di processi, alla fine sono 17. Ecco, per cui io dico, allora, aspettiamo, Stasi lasciamolo là. Adesso parliamo di esempio in concorso con persone allo stato ignote, che mi auguro diventino note. Queste ignote passino a note. Certo. Si è parlato, insomma, l'indiscrezione clamorosa dell'altra sera che ci ha fatto sobbalzare sulla sedia, perché l'indiscrezione del TG1, ripeto, ha detto che verranno sentite le gemelle K. Diciamo che insomma finora non ma non è ma allora non è che come persone informate sui fatti, ovviamente. Ma è come se mi dovessero saltare fuori a dire è stato risentito Muschetta e io dico viva Dio, meno male, era ora. Sono atti di indagine, sono atti, vogliamo chiamarli anche dovuti. Sì, bisogna capire poi, cioè non lo so, che io vedo molto una partita a carte, a poker, però in cui quelli che vengono sentiti giocano a telesina e chi li sente gioca a poker, quello ma guarda, non telesina. Io sono convinto anche di una cosa, che magari il sentire una persona può essere un atto dovuto, sebbene tu sappia già cosa ha fatto questa persona. Appunto dico, lui gioca a carte coperte, loro vanno senza sapere che carte coperte abbia. Chiunque, non, cioè, di chiunque sto parlando. Di chiunque sto parlando. Sì. Diciamo che questo però questo modus operandi è totalmente lecito, cioè è quasi normale che si faccia così un'indagine, o no? Non mancherebbe altro, non c'è niente di strano, questo bisogna dirlo alla gente comune, che non c'è niente di strano in tutto quello che hanno fatto. Io penso di una cosa, e soprattutto i colleghi di Moscova hanno fatto un gran lavoro, perché io sono convinto, soprattutto negli atti del 2007, che tante cose erano già state scritte, ma non sono mai state lette nel modo giusto. Bravo, penso proprio che sia così, e non tutti sanno leggere poi quello che devono leggere, quindi probabilmente o ascoltare. Diciamo che possiamo dire
Marchetto senza tema di smentita, che se finirà, diciamo, con una nuova verità, diciamo così, ecco, tu potresti, diciamo, in un certo senso avere una specie di rivincita morale, insomma, Ma ecco. più che altro è una rivincita morale. Sì. Questo va solo a dimostrare che Marchetto non si è inventato nulla, che quello che voleva fare Marchetto forse tutto sommato era la strada giusta. E forse tutto sommato sarebbe stato meglio farlo allora e ci risparmiavamo 18 anni, no? No, poi lì ci sarà il procuratore che dovrà fare le giuste domande a queste persone, come mai di tante omissioni. Anche lì la gente vuole capire, vuole sapere, vuole sapere la gente, vuole capire. Lì io non so, perché sarà possibile che chi ha omesso, dimenticato, non fatto un verbale che doveva essere fatto male un verbale, in qualche modo queste persone, che poi di cui molte sono già in pensione, potrebbero o non rispondere mai? Ma no, io penso che una volta che, sai, quando viene messo con le spalle al muro, poi in un certo qual modo sei costretto a rispondere, se non vuoi peggiorare una situazione. Perché sai, sebbene tanti reati sembrerebbero prescritti, ecco, però se insistiamo non è detto che a questi reati venga data la continuazione. Se viene data la continuazione decade la prescrizione. Certo. Questo verrà tutto a cascata, insomma, lo capiremo a breve, penso, lo capiremo a breve. Sì. Va bene, senti, ti ringrazio e magari ci risentiamo, perché qui ogni sera sembra che debba uscire una novità, perché insomma, ecco, per esempio, la professoressa Cattaneo potrebbe anche aver fatto una comparazione con delle armi ipotetiche in 3D, così come ha fatto d'altronde la difesa di Sempio, e chissà, magari dare delle risposte, perché anche lì non si è mai capito l'arma, non si è mai capito il movente, non si sono capite un sacco di cose in questo delitto. Ma magari una volta che ci dà un volto alle persone ignote, magari in automatico certo, anche il movente. Sì, questo è vero, Va bene, allora grazie e insomma ci sentiamo presto. Grazie. Va bene, grazie. Buon lavoro. Laura, grazie a tutti voi. Ciao. Buona Facci serata. sapere delle Ciao. denunce poi, se si riesce a scoprire chi è stato a farti i danneggiamenti. Aspettiamo. Ciao Laura. Allora, in questa seconda parte minima, insomma, non abbiamo tantissimo tempo perché Garlasco ci prende sempre tanto tempo, però vogliamo dedicare un quarto d'ora ad un processo d'appello che si è aperto oggi e che poi è stato rinviato al 22 aprile a Brescia. È un processo d'appello importante perché riguarda l'omicidio della bellissima Jana Malaico, vi ricordate, a Castiglione dello Stiviere. Insomma, il suo ex Dimitri Stratan è stato condannato in primo grado a 20 anni perché non gli era stata contestata l'aggravante della premeditazione. Oggi siamo, insomma, il papà di Jana Olek, che abbiamo qui insieme all'avvocato Murtas, a Francesco Cordella dell'associazione Jana, sono tornati tutti in aula per chiedere questa contestazione della premeditazione, in modo da poter avere un ristoro perlomeno morale, con una sentenza più giusta per loro, perché l'ergastolo a vita tanto papà Oleg ce l'ha. Bentornato Oleg. Buon pomeriggio. Allora, come ti è sembrato oggi? Come hai vissuto questa giornata in aula a Brescia? Come ti sono sembrati i giudici, insomma, coloro che hanno ascoltato? Io sono venuto con la speranza che possiamo ottenere la giustizia questa volta, perché davvero credo in Italia e mi fido della giustizia italiana. Volevo ringraziare a Pubblico Ministero del
suo lavoro meraviglioso, anche la squadra di avvocato Angelino Murtas e tutti gli altri. Come è passata? Prima di tutto è doloroso, perché ogni volta quando io devo entrare in aula, anche quotidiano, questo è sempre doloroso. In aula di più, perché tu devi sentire proprio i dettagli dell'omicidio della tua bimba, e questo non deve sentire nessun genitore. Proprio per questo abbiamo fondato l'associazione, per fare tutto il possibile per non far sentire agli altri genitori quello che sento io. Senti, ma lui c'era, Dimitri? Era in aula? No, lui non era nessuna volta, anche questa volta non è stato presente, neanche non ha chiesto almeno scusa. Questa è una cosa terribile. Lui non si è pentito, è così, purtroppo è così. Speriamo che Brescia ci porta alla giustizia e possiamo dare un bel segnale agli altri uomini violenti che perdono la sua vita proprio se provano a prendere una vita della donna, della sua ex fidanzata, e proprio se vorranno fare qualcosa del genere. Quindi tu hai fiducia. Ecco, questo è molto bello, Oleg, perché tu non sei, cioè vieni da un altro paese, però dici che hai fiducia nella nostra giustizia, e questo è bello. Hai visto che insomma quando si vuole poi si lavora bene, no? Sia nella prima indagine, perché di fatto poi alla fine lui ha tentato di scampare, no? Però l'hanno beccato, per fortuna. Poi vabbè, insomma, il processo è andato come è andato, però c'è la possibilità dell'appello, quindi... Sì, la parte di difesa oggi ha chiesto di pausa per motivi giudiziari, e prossima udienza sarà 22 aprile. Mi rivolgo a tutti i nostri spettatori di venire 22 aprile al tribunale per far vedere che questo non è una tragedia di una famiglia, questa è una tragedia per tutti noi. È una cosa bellissima quella che dici, perché tu questo dolore lo stai trasformando in qualcosa che aiuti gli altri, no? Con l'associazione. Cosa fate esattamente con l'associazione, se ci vuoi raccontare? Con grande piacere. Prima di tutto, secondo me questo è naturale. L'Italia ha dato seconda patria alla mia madre, che è cittadina italiana e vive in Italia da 30 anni. La mia povera figlia è già cittadina italiana, purtroppo per sempre. E per me questo paese è diventato seconda patria, con tanti amici e meraviglioso popolo che sta con me durante questi 3 anni di dolore, come io non posso fare. Noi abbiamo fondato questa associazione con Francesco Perello, avvocato Murtas, ma presidente, è proprio nostro motore questo Francesco Perello, proprio l'idea è venuta durante la ricerca sui campi, quando ho detto che è così doloroso che poi dobbiamo fare qualcosa per non far sentire a qualcun altro. E ora lavoriamo in tempo reale, abbiamo in Mozzanica, questo sempre provincia di Bergamo, un grande ufficio dove forniamo diversi corsi anche di sicurezza, e anche daremo un'assistenza giuridica con i nostri meravigliosi amici avvocati, e facciamo tutto alle donne vittime di maltrattamenti, quindi insomma vi potete rivolgere a loro e vi danno un supporto, ecco. Pronto? Certo, saremo noi sempre pronti di dare una mano, sempre pronti. Che ricordo hai oggi di Jana? Cosa ti manca di più?
Io sono morto lo stesso giorno. Era il mio sole, la mia anima, il mio futuro, la mia ricchezza. Mi manca la vita. Io non lo so come spiegare in altra maniera. Non c'è altro modo, Oleg. Non c'è altro modo. Purtroppo è così. Purtroppo è così. In qualsiasi caso noi faremo tutto per trovare la giustizia e per mandare un bel segnale agli altri che questa guerra contro le donne sarà finita in Italia. Sì, è proprio Almeno una io guerra. farò tutto il possibile. Sì, è proprio una guerra. Hai ragione. Senti, ti ringrazio tantissimo, Oleg, per la tua testimonianza e insomma, forza. Non so cosa dire perché tutte le volte ci commuovi tantissimo e siamo vicini tutti noi di Radio Libertà e tutti gli ascoltatori a Jana e al suo ricordo, tra l'altro bellissimo, lucente, e poi all'associazione che fa tanto per gli altri e ti prometto che cercherò di essere lì il 22. Penso che ci sarà la sentenza, si concluderà il processo, no? Sì, speriamo, Sì. speriamo, ma io sono convinto che in Brescia troveremo la giustizia e l'assassino della mia figlia riceverà l'ergastolo. Io sono convinto, io sono sicuro, non lo so, io credo che dovrebbe essere così. Sì, anche Noi perché siamo- obiettivamente noi siamo- c'erano, la premeditazione c'era, dai, cioè l'aveva Ma detto più volte. Secondo me è ovvio, secondo me è dimostrato, è argomentato Sì, e non sì. avevano dovuto avere dubbi, ma primo grado abbiamo la sentenza questa, speriamo che giustizia sarà fatta in secondo grado. Sì, sì, sì. Va bene, allora ci vedremo il 22 aprile. Ti ringrazio tantissimo. Saluta l'avvocato Murtas, sempre bravissimo. Tra l'altro, insomma, anche con lui siete impegnati in questa associazione e Francesco Porrello soprattutto. E poi, insomma, ci risentiremo dopo la sentenza. Grazie, Oleg. Grazie a voi, Buona grazie, giornata. che non ci dimenticate. No, no, Grazie mille. mai, mai. Ciao, Grazie. buona serata. Ciao. Buona serata. Ecco, è rimasto qualche minuto e devo dire che no, mi sono commossa. Sì, anch'io ho un cuore, anche se molti dicono di no. Ho un'anima e ho seguito questa vicenda dall'inizio, vi ricordate? Ecco, magari ricordo un attimo, Dmitry Stratan e Jana Malaiko si erano già lasciati. Lui però aveva scoperto che Jana aveva un'altra relazione, tra l'altro iniziata da poco, la seguiva, la stalkerizzava, gli aveva giurato che l'avrebbe fatta fuori, cioè l'aveva detto, l'aveva scritto. Poi quel giorno ha tirato Jana nella casa della sorella di lui, dicendo che c'era il cane che stava male, quindi con una scusa e qui c'è tutta una premeditazione. Sì, puoi dire che è preordinazione? No, per me è premeditazione, anche perché aveva cercato tra l'altro come ucciderla col veleno e qui ci ricorda qualcun altro. Insomma, l'ha uccisa a mani nude, vi dico solo questo, a mani nude l'ha uccisa e l'ha messa in una valigia. L'ha trasportata in questa valigia per le scale, aveva preventivamente girato le telecamere in modo che non si vedesse nulla e è andato verso i boschi a Castiglione dello Stiviere per eliminare il cadavere e non so, la macchina ha avuto dei problemi, non è riuscito, quindi dopo un po' è andato dalla sorella, ha chiesto la macchina della sorella e ha dovuto ammettere alla sorella quello che aveva fatto. Dopo circa 2 settimane poi è stato ritrovato il cadavere, insomma, sono arrivati a lui. Se premeditazione non è questa, non lo so. Io
sono un po' basita, cioè sono rimasta un po' così. Comunque oggi, diciamo, con la nuova legge sul femminicidio, ricordiamo che quando ci sono le aggravanti, quindi la premeditazione, i futili motivi, il vincolo di parentela, insomma gli altri aggravanti, è possibile, cioè no, è quasi sicuro l'ergastolo, perlomeno è stata fatta questa legge proprio per dare ristoro a questi parenti. Voi dite: "A che serve l'ergastolo? Tanto comunque la figlia non ce l'hai più". È vero, ripeto, l'ergastolo del dolore ce l'hanno i parenti, però è anche vero che è giusto insomma dare una giusta, condanna, che poi sappiamo che l'ergastolo in Italia poi è ostativo solamente per i mafiosi, per gli altri comunque, cioè giustamente la pena è rieducativa, per cui dopo un po' di anni inizi a poter avere semilibertà, ad uscire, a lavorare, per cui comunque c'è la rieducazione. Ma quello che mi ha colpito di più di questa storia, e vi invito a riflettere su questo, sono state le prime parole che ha detto Oleg oggi, cioè lui non ha mai chiesto scusa. Forse se lui l'avesse fatto magari sarebbe anche bastato, no? Lui non ha mai chiesto scusa. Allora mi chiedo, una persona che non ha mai chiesto scusa per quello che ha fatto, può essere rieducato? Non lo so. Questa è una domanda che mi attanaglia da sempre e che lascio a voi. Intanto continuate, insomma, a seguirci con le nostre storie e tutto il resto. Grazie, buona giornata. Avete ascoltato Giallo Radio Club.